Il Calicanto e la fica di Stefania. L'odore del Calicanto mi dà un empito. Non so di cosa, basti dire empito. Quando nel giardino della casa di Vercelli lo sento a gennaio, un empito piacevole, volatile e vertiginoso, sensuale, questo sì. L'ho sentito ieri. È gennaio, infatti. È una furbata del Calicanto odorare a gennaio quando c'è pochissima concorrenza. Allora, specificamente il Calicanto di Vercelli è lì da prima che nascessi. È un arbusto alto, alberello, ed è molto vecchio. Quindi ricordo l'infanzia, imprinting dell'infanzia. Amo l'odore del Calicanto perché legato alla mia infanzia? Secondo me no. Intanto da bambino non credo che lo notassi. I bambini sono uomini d'azione, se ne fregano della natura, non sono contemplativi, tantomeno olfattivi. Anche se io un pochino lo ero già contemplativo. Ma credo che il Calicanto mi piaccia in sé. È un odore soave in gennaio, mi piace ovunque io lo senta. Casomai è un punto in favore del giardino di Vercelli avere il Calicanto, avere un Calicanto. Poi certo è quel Calicanto che è lì da prima che nascessi e se lo sradicheranno, ogni tanto sradicano qualcosa per qualche motivo. Mi dispiacerà, sarà qualcosa che mancherà. Il nucleo è l'odore del Calicanto. Il Calicanto non ha un nome proprio, solo il nome comune, Calicanto. Alle piante non si danno nomi, solitamente, mentre agli animali sì, Fufi, Fido, Bobby, Belfagor. Le piante non chiedono di avere nome, anche se forse qualche giardiniere fanatico dà nomi propri alle sue gardenie, ai suoi vischi. Il Calicanto di Vercelli è in un giardino privato, appartiene alle tre famiglie che abitano la casa, ma è vicino alla cancellata e il suo profumo certamente si effonde nella strada, è odorabile dai passanti e questo è rassicurante, gli dà un senso più ampio di bene comune, lo si può ispirare liberamente e nel naso dei passanti si connette con altri calicanti e forse altri fiori e odori, ciascuno dei passanti come degli abitanti, ai suoi collegamenti personali diversi, esaltandoli ed esaltandosi in un insieme aperto di varie sensazioni. A me dà un empito che rimanda a molte cose simili, anche se non sempre le stesse. L'odore della fica di Stefania, nome di fantasia, devo imparare a usare i nomi di fantasia, l'odore e sapore della fica di Stefania mi dà un empito, non so di cosa, ma un empito piacevole, volatile e vertiginoso, sensuale, questo sì, e me lo danno i suoi occhi, i capelli, le mani e poi i suoi gesti e, benché in misura minore, lo ammetto, le sue parole. Stefania ha un nome proprio. Le piante non hanno quasi mai nomi propri. Gli animali talvolta sì, le persone quasi sempre. Stefania è una persona come me. Anch'io ho un nome proprio, benché talvolta non me ne importi nulla, e ha pensieri come me, e come me ha la sua libertà. Speriamo che l'abbia. Il Calicanto non credo che abbia libertà. Nasce dove nasce e lì rimane, e neanche credo che decida di fiorire né di profumare. Gli succede e basta, è così. Gli animali non so, dipende. Noi umani ci piace pensare che sì, ce l'abbiamo la libertà. Ma a parte questo, l'odore della fica di Stefania dà un empito piacevole, sensuale. Dovrebbe stare vicino alla cancellata per essere odorato dai passanti e colpire i più sensibili. Dovrebbe insomma essere un bene comune. Questa è la mia opinione. Chiaro che Stefania ha il diritto di pensare diverso, però io la vedo così ed è per questo che non posso concepire gelosia. È chiaro, no? Perché l'empito è quello.
Tapiche o calicanti, è quello il desiderio, una corrente che fluisce, confluisce, defluisce, si mischia e si confonde. La fica di Stefania rimanda ad altre fiche e anche a calicanti, non ci sono barriere. Stefania può avere l'odore più forte di tutte, può essere disperatamente irrinunciabile, ma sempre rimanda in una sinfonia ad altri odori, altre fiche, altri fiori del giardino terrestre. Poi c'è il tipo d'amore tra persone, che può nascere o no dagli odori, è molto variabile. Francamente non ne sono granché competente. Si chiama relazione, assomiglia anche all'amicizia, però ha del possesso dentro, non so perché, forse per esigenze progettuali, e qui fiche e calicanti non c'entrano più tanto, si stringe come un patto, si stipula un contratto. Ma secondo me l'odore della fica di Stefania, come quello del calicanto, non sta in patti né contratti. Stia vicino alla cancellata, o meglio ancora fuori nel parco, a dare un empito a chiunque passi con un naso fino. Io credo che sia meglio, a me dà angoscia ogni muro di giardino. Viva la fica di Stefania!